Non ci fa caso quello che dica nei giornali. Le notizie vere saranno quelle che ti manda addio. Va bene. E non fatica troppo. Il ragazzino deve venire bene al mondo. Sta tranquillo. E pensa a me. Anche tu. Non c'è bisogno di dirlo. Nemmeno a me. Anto. Mh? Guarda. C'è scritto, ricordati della tua cara moglie. Mi ha dato il maestro, ma l'ho scritta io. E questa bandiera noi la custodiremo per dispiegarla al sole il giorno del vostro ritorno. E voi servate nel cuore i colori di questa bandiera. Che il verde ricordi i prati di questa campagna fecondata dal vostro scorso. Che il rosso vi ricordi le guance delle vostre innamorate. delle vostre sorelle, le vostre madri. Che il bianco sia la speranza del giorno benedetto in cui tutti ritornerete. E che quel giorno sia un giorno di vittoria. Che questa speranza sorregga il vostro braccio e renda santo il vostro cuore. Che Dio benedica la vostra primavera. Noi siamo vecchi e restiamo ad aspettarvi. Buona fortuna. Arrivederci. Arrivederci. Ormai le lettere, mi raccomando. Alla scuola serale non ci venite, però. Poi scoppiano la guerra e tutti si raccomandano. Va bene, ci penso io. Arrivederci.